voce di stelle aveva il bene e chi sentì il suo canto nella notte ebbe sollievo alla pena infinita era forte le mani che tendeva chi era caduto asciugarono pianto e sangue offersero pane di vita mossero pesanti pietre camminò a volte lungo vie senza nome entrò in case dimenticate dove portò la luce ci manca raccontiamo la sua vita per calmare il dolore silenzioso il suo volo avvicinò l'uomo al cielo in noi il suo nome è un fiore